E sono la prugna! E faccio cagare! Ma nonostante lo pensiate che sia sozza e che sia proprio senza alcuna vanità, io vi confesso con voce commossa che fa cagare una grande qualità. Se nei secoli le piante hanno vissuto, crescendo nei campi di lilà, non è certo grazie all'ape Maya, ma che ha cagato insieme qua e là. Perché un frutto non cade mai lontano dai piedi di mamma e papà, ma per diventare grande occorre che vada un po' più in là. Oh che bello il mio cappello. Per vivere felici bisogna far cagate. Ma con il giusto cappello! Si dice che il nonno di mio nonno non avesse un gran gusto nel vestir, ma che fosse immensamente forte nel nascondersi qualsiasi intestina. In principio fu mangiato da un cagnetto che si trovava di passaggio nel giardino. Sopravvisse nella sua pancetta 20 soli, 20 lune e 20 dì. Poi un giorno, quando il cane era in vacanza in una spiaggia con il sole e l'acqua blu, mio nonno decise che era ora e con coraggio dal suo culo saltò giù. E con frutto non cade mai lontano dai piedi di mamma e papà, ma per diventare grande occorre che vada un po' più in là. Oh che bello il mio cappello. Per vivere felici bisogna far cagate. Ma con il giusto cappello! E adesso su questa bella spiaggia ci sono prugne in ogni angolin che gareggiano a chi ha il più bel cappello, perché il sole non le faccio appassire. E chissà, forse un giorno partirò nascondendomi in qualche intestino. Voglio andare a vivere in città, vendere cappelli nell'alta società!